Un nostro fratello paracadutista, il sergente Piva, cadde per mano dei separatisti altoatesini. Sistemano e curano il Sacello, posto a 2400 metri di quota, e collabora attivamente con le amministrazioni locali della Conca dell'Alpago nella cura e nella salvaguardia del territorio. E d'altra parte l'Alpago, terra di ragazzi che volano con le nostre frecce tricolori, non poteva che essere il trade union tra le aviotruppe e i nostri fratelli aviatori ai quali siete tanto legati. Per l'occasione di questo raduno i soci hanno completato il restauro di una campagnola che ha preso parte a questa sfilata portando proprio i nostri veterani. L'associazione dell'Alta Padovana, guardateli, non perdono il passo, nel loro cuore pompa e batte, parà! Pompa e batte! I paracadutisti della sezione provinciale di Belluno, e non può che esserci un grido. Quando passano loro non può non esserci un grido. Dicevamo un grido e una canzone, barbe nere, penne al vento, Maestrak, parà, parà, parà! E lo gridiamo ancora più forte, con l'orgoglio di appartenere agli alpini paracadutisti, al nostro reggimento Montecervino, ai nostri Rangers, ai nostri ragazzi migliori, parà, parà! Maestrak! Barbe nere, penne al vento, lo sguardo dell'aquila, e lontano siamo alpini paracadutisti e dal cielo ci lanciamo. Con il nostro cappello alpino, con quel piccolo paracadute d'oro che orna il nostro fregio, c'è l'orgoglio e il senso dell'appartenenza. 1952-53, l'esigenza di costituire all'interno delle 5 brigate alpine una sezione di paracadutisti. Nascono così i plotoni di paracadutisti al comando delle nostre brigate. 1962-63, le esigenze operative impongono un cambiamento e i plotoni paracadutisti di brigata si ritrovano tutti insieme al comando del Corpo d'Armata Alpino a costituire la Compalpar, la Compagnia Alpini Paracadutisti. Nasce così l'orgoglio e la storia, nasce così questa bellissima realtà che oggi, trasformatasi negli anni 90, delle migliori realtà del nostro esercito, invidiata, apprezzata, richiesta in ogni luogo, in ogni dove ci sia la necessità di buttare il cuore oltre all'ostacolo. E se mancò la fortuna, non mancò il valore di questa gente e di questi ragazzi. Raduno del centenario, raduno delle emozioni, la piccozza nella mano, saldo il cuor ferrato, il piede, sulle cime ardite ci lanciamo, non ci trema il cuore e non ci manca la fede. Quando il cammin si fa più duro, mai ci arrestiamo, mai ci arrendiamo. Quando il ciel si fa più scuro, allora noi cantiamo, barbe nere, penne al vento, lo sguardo dell'aquila, e lontano siamo alpini paracadutisti e dal cielo ci lanciamo. Maestrak!